Ecco, Nicolai è arrivato Oh, si è già attaccato È un mangione come te, Andrea Congratulazioni È bello nero, come un senegalese Sì, sì, è vero, è particolarmente... È bello, sì Cosa c'è tu solo? Che ti prendi, Marie? Non sarà per il suo colore, voglio sperare No, non è per quello È perché non lo vedrà crescere Se ne vanno L'or mi spiegherà tutto Beh, sì In effetti vogliamo trasferirci in India In India? Il paese dove la gente si inchina davanti alle vacche? Basta con i luoghi comuni È bello, è bello È bello, è bello È bello, è bello È bello, è bello È bello, è bello